Buongiorno, sono Rina Vallone. Spero questa volta di poter andare più avanti nella storia di Pitagora. Pitagora nel V secolo prima di Cristo o alla fine del VI era un giovane estremamente curioso e che aveva per una voglia totale e assoluta di conoscenza. E in questo tempo, lui era nato a Samos, una delle isole greche, in questo tempo chi ricercava la conoscenza imperativamente doveva rendersi in Grecia, in Egitto. E così che all'età di 18 anni il nostro giovane Pitagora arriva in Egitto, ricerca e si andava nei templi, dove uno passava alcune, ciò che si chiama interviste adesso. Noi abbiamo interviste per il lavoro, là c'erano le interviste per l'iniziazione, e chi era degno e motivato veniva accettato nelle iniziazioni minori. L'iniziazione minore che consistevano a ricevere un insegnamento, teorico in una prima parte, dopodiché c'era tutta l'applicazione pratica di questo insegnamento e il percorso che seguiva qualcuno durante questa iniziazione minore è descritto nelle 7 prime lame dei tarocchi. Sono la condensazione totale dell'iniziazione minore in Egitto. Alla fine di queste iniziazioni minori, che possiamo definire come il fatto di aver ricevuto un'informazione esteriore e di essere stato invitato ad applicarla nella vita quotidiana. E per quello seguivano i vari templi. I templi del sud dell'Egitto erano i templi dove erano insegnate queste iniziazioni. Il tempio, il tempio di base è quello dove c'è un tempio dove c'è una parte dedicata a a Sobek e l'altra dedicata a Horus. Mi va tornare il nome. E a questo punto venivano richieste se volevano continuare il loro cammino o no. E una parte diceva no, a me basta, bla bla bla, e l'altra parte accettava di proseguire sul cammino e nei tempi antichi era estremamente severo, dopo si è un po' sciolto. Chi decideva di entrare in questa iniziazione minore doveva rinunciare definitivamente alla sua libertà, perciò doveva accettare di uscire dal tempio solo se una volta superate le iniziazioni. Nel caso contrario sarebbe rimasto servitore degli altri nel tempio fino alla fine della sua vita. E perché i segreti rivelati nell'iniziazione non si potevano divulgare a tutti. La conoscenza, quando è usata al servizio di tutti, è una frutta deliziosa che ha un gusto infinitamente meraviglioso, ma usato al servizio di se stesso diventa una bomba
totalmente destruttivo sia per la persona che la va a utilizzare che per le persone con chi lo va a utilizzare. E allora in questa fase si verificava che il postulante realmente voleva proseguire con la voglia totale di dedicarsi integralmente alle forze celesti e che la sua volontà di servizio verso gli altri umani e verso la conoscenza era totale. E qua entravamo nelle iniziazioni maggiori che sono di quale l'evoluzione è descritto nei tarocchi fra la 8ª e la 14ª carta. E là possiamo descrivere questo processo come un processo psicanalitico. In questa fase si scendeva sempre più profondamente all'interno di se stesso, fino al punto nodale della coscienza dove si trova l'oscurità più assoluta e si insegnava a trasmutare l'oscurità attraverso la consapevolezza di tutti i mostri che si trovano all'interno dei sotterranei umani e si insegnava a che punto questi mostri non esistono, che sono solo la proiezione psichica dell'oscurità che riempie una parte dell'universo e si insegnava che in questa oscurità brillano le stelle e infatti si insegnava a tirare l'energia delle stelle dell'oscurità più profonda in quale uno pensava di essere e di quale ha talmente paura che la percepisce come dei mostri. È estremamente divertente questo. E a questo punto arrivavamo al terzo livello di iniziazione, che là diventava un livello di iniziazione particolarmente tosto, potente, straordinario e che permetteva progressivamente l'unificazione dell'individuo e la sua espansione di coscienza a tutti i livelli dimensionali della creazione. Detto in un altro modo, si insegnava prima a superare le ultime, motori di oscurità all'interno della persona che nei tarocchi sono rappresentato dal diavolo e dalla casa Dio, dopodiché si poteva cominciare a integrare nella sua memoria cellulare la consapevolezza di tutti i corpi celesti che compongano l'integralità della creazione, che sono le pianete, i soli, i sistemi solari, le stelle, le galassie, e perciò si trattava di integrare completamente la totalità di tutta la creazione, di realizzare che tutta la creazione era all'interiore di se stessa e una volta che questa creazione era all'interiore di se stesso, che uno aveva trovato la chiave per esprimere tutte le memorie della creazione dall'interno di sé, a questo momento uno diventava il portavoce del divino nel mondo in quale si trovava. Possiamo dire che diventava, con una terminologia ulteriore, un Cristo. E allora tutta questa fase è dimostrata dalle carte 15 a 21 e il matto che non ha numero, rappresentando l'azione che
quello che aveva terminato l'iniziazione era chiamato a compiere. E così prendevano il loro bastone di pellegrino e cominciavano a andare a insegnare la via, la strada. Questo c'erano sempre 3 cammini e ci sono tuttora: il cammino dell'insegnamento, il cammino della guarigione e il cammino del silenzio, che era quello scelto da Eremite, che troviamo nella 9ª carta. E allora, a questo punto, Pitagora aveva passato già 22 anni in Egitto, aveva terminato tutto il percorso e nel momento in quale era pronto per cominciare il suo cammino, diciamo, del matto, gli eserciti della Persia arrivano, invadono l'Egitto e deportano, mi sembra che era in 579, che è la data anche di distruzione del primo tempio di Gerusalemme, deportano negli anni consecutivi tutti iniziati più elevati dell'Egitto a Babilonia. È così che Pitagora, dopo 22 anni in Egitto, si ritrova a Babilonia, alla corte del re, che chiaramente si era circondato da tutta questa gente dei collegi superiori della civiltà egiziana che lo dovevano servire. È così che Pitagora va a rimanere 10 altri anni in Babilonia, avendo assistito alla decomposizione accelerata del mondo antico. Uno dei suoi compagni di iniziazione era diventato il medico del re di Persia e 10 anni dopo questo medico ottiene la liberazione di Pitagora, che così finalmente all'età di 50 anni torna a Samos e la sua madre era ancora viva. Samos, essendo occupato dai Persi, prende la sua madre e se ne vanno a Delfi. E a Delfi rinnova tutto il ciclo iniziatico di Delfi che era stato fondato da Orfeo molto tempo prima e che era completamente anche qua caduto in decomposizione, e ricicla, diciamo, i congressi, o diciamo come si chiama questo? Le scuole delle pitie. Le pitie o le divineresse erano quello che erano insegnati a mettersi in uno stato di recettività intensissima, di tal modo di entrare nelle memorie del futuro della gente che le venivano a trovare, e così potevano, attraverso la loro capacità di andare a captare le memorie del futuro, prevedere o mettere in guardia le persone sul cammino che li aspettavano. E durante, diciamo, un momento con
la pittia più, diciamo, sveglia che aveva formato, che era notevole. Lei ha avuto la visione che Pitagora doveva andare in Italia a fondare una scuola. È così che Pitagora è arrivato a Crotone verso 70, è stato mal accolto all'inizio, ma aveva una saggezza tale che ha conquistato il cuore degli abitanti di Crotone. Sono gli abitanti che si sono messi a costruirgli la scuola, la famosa scuola pitagorica, e in quale durante quasi 30 anni, un po' meno, insegnò una saggezza, un livello di strumenti che sembrava che il cielo parlava tramite la sua bocca, e così che la sua parola diventò tanto luminosa e ascoltata che gli abitanti di Crotone gli chiederanno di prendere la testa di un consiglio consultativo degli anziani. Accettò, e così al consiglio, diciamo, dei cittadini che prendevano le decisioni della città, fu aggiunto il consiglio consultativo dei saggi, e questa struttura funzionò talmente bene che una dopo l'altra tutte le città del sud dell'Italia andarono a chiedere a Pitagora di dirigere tramite i discepoli che aveva formato un consiglio consecutivo in tutte le città del sud dell'Italia, così che in 20 anni il sud dell'Italia diventò l'ultimo centro dove l'età di oro è stato manifestato su questo pianeta. E chiaramente questo non si trova in nessun libro di storia. Dopodiché Pitagora aveva avuto un discepolo pieno di ego, e questo discepolo fu messo fuori dalla scuola, e di qua non so bene il passato semplice in italiano, perciò di qua questo discepolo ha alimentato un odio terribile verso il maestro e ha cominciato a fomentare delle rivolte contro Pitagora, che durante questo tempo si era sposato e aveva avuto 3 figli. È tutta un'altra storia su quale non posso, sarebbe troppo lungo, già che lo è, e perciò non so chi sta ancora guardando questo video, ma accelero e sarà presto finito. Perciò Pitagora, questo discepolo, a un momento c'era un litigio molto forte fra la città di Crotone e quello di Sibari, che era molto vicina, perciò i crotonesi consultarono a Pitagora, che chiaramente
ha consigliato di fare delle concessioni e instaurare la pace, ma quello ex discepolo ferocemente opposto a Pitagora ha riuscito a sollevare la folla perché era verbalmente molto brillante. Crotone ha attaccato a Sibari fu totalmente distrutta, i crotonesi portarono tutte le ricchezze di Sibari a Crotone, e allora lo stesso personaggio cominciò a convincere la popolazione di Crotone che grazie a lui avevano vinto molto ricchezze e che non c'era più da ascoltare Pitagora. E a un momento il vecchio maestro, che aveva penso aveva 90 anni, infatti era 10 anni in più era in riunione con i suoi 80 principali discepoli. I crotonesi sono arrivati, hanno messo il fuoco alla scuola e solo 3 discepoli hanno sopravvissuto, e questo fu la fine, diciamo, della radiazione meravigliosa dell'insegnamento dell'Egitto tramite Pitagora nell'Italia del Sud. E dopodiché molti libri sull'insegnamento di Pitagora erano rimasti, molti sono stati persi, alla fine rimaniamo solo con il ricordo del teorema di Pitagora, perché il suo modo di fare lavorare i suoi discepoli sull'espansione di coscienza era basato sull'utilizzazione della geometria sacra, e perciò si utilizzava la geometria sacra come l'instrumento di attivazione dei corpi di luce, perciò delle nostre strutture multidimensionali, perché tutto è geometrico nell'universo. E se volete, la matematica è la scienza divina, la geometria rappresenta come i principi divini vengono manifestati nello spazio e nel tempo, perché la geometria è spaziale, ma dietro lo spazio sempre c'è il mistero del tempo, e questo era insegnato. E a un terzo livello, perciò i principi divini espressi dalla matematica si trasformano in geometria sacra, che si trasforma nella molteplicità delle forme. E allora Pitagora insegnava tutto questo triplice processo che ritroviamo anche nei tarocchi, perché è sempre spirito, anima e corpo. E allora la matematica era in questo tempo l'istrumento che serviva all'espansione progressiva della coscienza attraverso la comprensione di questa piramide dell'energia divina manifestata nei vari piani della sua propria creazione. È così che di nuovo ci è arrivato il teorema di Pitagora.